nuvole da chissà dove portano un veliero. Nessuno sul ponte, niente nella stiva. Così a volte io a te, disarmato pensiero, vela senza timone, vengo alla deriva. E non porto chissà cosa che tu ci perda il cuore, solo questo mio disarmato amore. L'essenziale si impara nei gesti quotidiani. Il nostro amore quotidiano deve lottare con il ritmo veloce, ma sappiamo che nella vita vera, dove il quotidiano ha il suo prezzo più alto, il ritmo a cui dobbiamo obbedire deve essere lento e fedele per non tradire nessuno. La casa che ci accoglie al rientro diventa spesso un posto in cui ci sono molte fatiche, pochi sogni. Gli affetti si aggrovigliano, la sete dell'uno è ferita dell'altro. Il luogo che dovrebbe proteggermi spesso si trasforma nel luogo dello strappo. Lasciamo un po' di silenzio, perché è faticoso stare nella diversità, è faticoso stare con gli altri dentro una casa. Per questo abbiamo bisogno di tanto amore. Ogni giorno ricordiamoci che la vita è degna anche nella sua ambiguità. Ogni giorno amiamo la vita così com'è, oltre la disperazione dell'istante, cerchiamo di restituire al finito la sua dignità. Ogni giorno accoglienti e attenti a rendere presente ciò che è lì ad attenderci. Ogni giorno, oh Dio, vieni nel mio presente, che sia un nuovo inizio di vita che mi sciolga le ali. Ogni giorno sia il tempo della pazienza e della tenerezza, il tempo dell'amore per la verità. E a sera il frutto sia il pane quotidiano e la tua presenza più forte. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: come il Padre ha amato me, anche io ho amato voi. Rimanete nel mio amore. Se osserverete i miei comandamenti, rimarrete nel mio amore, come io ho osservato i comandamenti del Padre mio e rimango nel suo amore. Vi ho detto queste cose perché la mia gioia sia in voi e la vostra gioia sia piena. Questo è il mio comandamento, che vi amiate gli uni gli altri come io ho amato voi. Nessuno ha un amore più grande di questo, dare la sua vita per i propri amici. Voi siete miei amici se fate ciò che io vi comando. Non vi chiamo più servi, perché il servo non sa quello che fa il suo padrone, ma vi ho chiamato amici, perché tutto ciò che ho udito dal Padre mio l'ho fatto conoscere a voi. Non voi avete scelto me, ma io ho scelto voi e vi ho costituiti perché andiate e portate frutto, e il vostro frutto rimanga. Perché tutto quello che chiederete al Padre nel mio nome ve lo conceda. Questo vi comando, che vi amiate gli uni gli altri. L'amore anima ogni vita, dal più piccolo insetto a tutta l'umanità. Ogni persona è perdutamente in cerca d'amore. L'amore è vicino a tutti, anche se non tutti lo vedono. L'amore è uno slancio. Senza slancio non c'è amore. È così per le coppie che non sanno più cosa dirsi, è così per i religiosi che non sanno più cosa seguire. È così per chi si è spento e non sa più vedere l'amore vicino. Lo slancio è lo stesso, che si tratti del mistico nella sua solitudine, della coppia nella sua intimità, dell'albero verso il suo fiore, del fiore verso il suo frutto. L'amore non è frutto di spontanee tendenze, ma di fedeltà,
di promesse da mantenere. La tenerezza è la finezza dell'amore, è il più delicato aspetto dell'amore, è il sentimento di Dio. Non c'è niente di tanto prezioso e di tanto facile da profanare quanto la tenerezza. La tenerezza, il tesoro dei credenti e degli amanti. L'amore ha il potere di trasformarci, di redimerci. Senti fra le braccia di chi ti ama che sei chiamato alla gioia. Le ferite più difficili da curare sono quelle affettive, i baci mancati, gli abbracci negati. L'amore rilancia il movimento della vita, come avviene per Gesù. I ciechi vedono, i sordi ascoltano, la vedova di Nain riabbraccia il figlio prodigo è riabbracciato dal padre. L'amore di Gesù è un amore spontaneo, gratuito, senza un motivo. Non ama per le qualità o se te lo meriti. Ama perché non può fare che quello, amare. L'amore è un albero davanti all'orizzonte, è l'attimo fra due suoni, è il moto ansioso del mare e la dolcezza delle sue albe e dei suoi tramonti. Amami col cuore nascosto in un violino, amami col cuore perduto di un bambino, amami nel cuore di una notte o ancora più vicino, amami fino all'ultima stella del mattino, amami. Corteggio l'amore, quell'attimo frusciante che non sai mai se nasce da dentro la terra o dal profondo dei cieli, attimo in cui provi l'estasi dell'esistenza, quando il tempo e lo spazio diventano uno, quando la vita si fa capace di misurare il ritmo del respiro e di frugare il cuore. Troppo stretto il mio petto per questo dono del cielo. Chiedo aiuto al tempo che maturi questo amore, granello dopo granello, in dolcezza e umiltà. La casa è il luogo della vita vera, della familiarità e dei conflitti, degli ideali che si scontrano con la realtà, della nostra libertà e delle nostre paure. Eppure nel piccolo cerchio di mura delle nostre case, nei mille frammenti delle nostre giornate, nel groviglio delle nostre relazioni, è lì che si nasconde il senso della nostra vita. Lo diceva Rilke, se la vostra quotidianità vi sembrerà povera, non date la colpa alla quotidianità, prendetevi la colpa voi di non essere abbastanza poeti per vederne i miracoli. Come dire che siamo noi a rendere povero e meschino un luogo e un tempo. Se siamo senza fantasia, senza sussulti, senza capacità di lasciarci sorprendere. E allora davvero possa la via crescere con voi, il vento essere alle vostre spalle, il sole scaldare il vostro viso, e possa Dio tenervi nel palmo della sua mano. Prendetevi tempo per amare, perché questo è il privilegio che Dio vi dà. Prendetevi tempo per essere amabili, perché questo è il cammino della gioia. Prendetevi tempo per ridere, perché il sorriso è la musica dell'anima. Prendetevi tempo per amare Dio e le persone che avete accanto e fatelo con molta, molta tenerezza, perché la vita è troppo corta per essere egoisti. Come nuova la stagione, è nuovo il nome che la chiamerà.
ti parlerà. Nuovo da lasciare un gusto in gola, nuovo come una parola che non so, nuovo che se chiamo e non rispondi, molto forte, molto più forte ti chiamerò. Nuovo da lasciare un gusto in gola, nuovo come una parola che non so, nuovo che se chiamo e non rispondi, molto forte, molto più forte ti chiamerò. Nuovo come un'altra volta ancora, per chi non c'era e non sapeva già, ya la la la. Lascia un gusto in gola, nuovo come la parola che non so, nuovo che se chiamo non rispondi, molto forte, sempre più forte ti chiamerò, ya la la la.